Ricordatevi una cosa, ogni divorzio inizia sempre con un matrimonio. Lei sarebbe il suo... ex. Ex un cazzo? Ma se quelle sono figlie a te, tu le hai cresciute, tu le hai educate, mo te tiena. No, ti tieni tu! Ma te tieni tu! E basta! E che bella famiglia! Ma questa volta me la paghi! Se io l'avessi uccisa la prima volta che ci ho pensato, adesso già sarei fuori di galera! Ma ti dico di sì! Il prete è Lorenzo, il tuo ex. E io non mi posso far sposare da lui! Anto, io ho avuto la chiamata! E può essere che hanno sbagliato il numero! Sì, sono io chi parla! Questo è l'ultimo dispetto che mi ha fatto, ma scusa, si muore così? Ma non credo l'abbia fatto apposta, no? Tu mi dici Tu meriti la parte mia peggiore No, tu no Vai alle scu... Valentina! Papà! Luca, la mia vita è finita. Mia invece è appena cominciata. Sex bomb, sex bomb, you are sex bomb And baby, you can turn me on, baby! Il matrimonio, carissimi signori, è il più grande errore che un essere umano può fare sulla faccia della terra! Giampi, ti fermi a cena qui da noi? Dopo? No, grazie, previscanno a casa che dopo mi vi è sonno! Dal 6 febbraio nei migliori cinema Dora di casa che si pensi il mio credito! Ero di casa! Giampi, ti fermi a casa! Quattro! Giampi, ti fermi a casa l'arri... Grazie a tutti